Il teatro resta chiuso ad ogni incanto, ma l'attore con mano di guanto prende la chiave perduta, appesa a ogni porta ritrovata, basta poco a farla girare, giova di più non farsi sentire, in punta di piedi apparire, con permesso e garbo d'inchino. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Valigia in mano, chiave in pugno, per un pugno di sogni e farina. Dove porta? La porta? Fuori il treno aspetta per partire. L'aereo sta per decollare, la macchina romba sotto casa. La toppa si toppa, inutile scappare. Tappate sono tutte le uscite, anche quelle d'emergenza. Chiuso è il sipario del teatro spento. Appesa la chiave al botteghino. Riposta la valigia dell'attore. Restano gesti muti sulle cose. Bagagli smarriti d'emozioni. La pupilla di un foro di serratura serra per serrare. Eppure guarda, permette di guardare. Ciò che siamo è sempre saremo. Vagabondi nell'erranza di parole. Fatte luce e fiato sulla scena. D'arrivo-leva! Sante città! Sante città! Grazie a tutti. Grazie a tutti.